Allora, adesso è abituato a spettarsi tutto il giorno e a non piacenti per la sua bravura e visita, il suo cognome dice già tutto. Nico il Narciso. Ciao! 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 Violente Joe Joe Laura Rosa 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 Sono Rosario Giuntamente Correndo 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 Guarda la sottolta! Ma io sono l'altro, l'altro mi sta comunicando di spazio. Di attesa di distanza. Vai, Gio! Hai fatto un'altra! Seconda line chi è che lo deve vincere il tinto? Gio! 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 Silenzo! Il titolo lo vince il sorriso più bello nel resto in italiano, cioè questo! Gio! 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 Il piatto ci sono di spesso! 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 Sì, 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 Sì! Sì, Sì! Sì, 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 Sì! Sì, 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 Sì! Sì, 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 Sì! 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 Sì, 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 Sì! Sì, Sì, Sì! Sì, Sì! Sì, Sì! Sì, Sì, Sì! Sì, Sì! Sì, Sì! Sì, Sì! Sì, Sì! Sì, Sì, Sì! Sì, Sì! Sì, Sì! Sì! Sì, Sì, Sì! Sì, Sì, Sì! Sì, Sì! Sì, Sì! Sì, Sì! Sì! Sì, Sì! Sì! Sì, Sì! Sì, Sì! Sì, Sì! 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 Sì!